It's a new year, which means a new racing season. I think we're all just as ready as I am to get going. Sono sempre cresciuto con una Ducati in famiglia. Da pilota il mio sogno è sempre stato quello di arrivare in MotoGP su una Ducati e in più adesso ho anche la fortuna di essere nel team ufficiale, quindi il massimo che potessi chiedere.